paura di Dio. Potrei morire e rifiorire, svuotarmi di rime perfette, di corpi, di resti distorti, morire attaccato ad un fiume, con le braccia più nere del vento, rinascere poi su un pezzo di gelso, in un mare o su un colosso più duro. Ma è proprio ciò che mi spaventa, questo colosso che non conosco, questo corpo supremo fatto di firmamento, di fazzoletti d'orto senza tempo.